San Pietroburgo è cupa San Pietroburgo è spenta Mi sono congelato Tormezzo alla tormenta Dalla rivoluzione La vita è una noia E viva il piacchiliccio Che dà un po' di gioia E qui, qui, qui A TV ci girano in città E qui, qui, qui E si sente spigliare La figlia dello zar è viva Io ve lo dico in esclusiva La piccola Anastasia Non lo raccontare È un dubbio Leggezza O è voglia Sussurro Ma sentiero Non si sa Mistero O forse È fantasia Si dice che sua nonna Pagherà una forte somma A chi la principessa troverà Pagherà Dimitri Andiamo, vieni con me Acquista il mio dipinto È un Romanov È vero Il pigiama di uno Yusupov È tutto intero È autentica pelliccia Io non vi trufferei Valrebbe una fortuna Se appartenesse a lei Bene, Dimitri Ho trovato un teatro Tutto sta andando secondo i piani Ora ci serve solo una ragazza Ci pensi Vlad Basta documenti falsi Basta merce rubata Avremo tre biglietti per andarcene Uno per te Uno per me E uno per Anastasia È un dubbio Leggenda O è follia Ma è la piccola Anastasia Che ci arricchirà Tu vedrai Che bel colpo Che strategia Ci serve una ragazza in gamba Che la parte imparerà Splendidi vestiti e poi Pari Immagina che dono La sua nonna ci offrirà I due che possono farlo Sono qui Sarò un ricco Sarò un ricco Un fascià Due fascià E la gente qualche cosa in più racconterà Senti un po' anche il cucicino Senti un po' che si dice per le mie Senti un po' che se ne portino Ho più laughed E ma la genteppe 的 Senti un po' che il none Non si sa. Shhh.